immenso uccello marino che misura 1,20 m. Ha un'apertura alare di quasi 4 metri. Vive sopra gli oceani. Quando vola libero in cielo è bellissimo. Quando cammina sulla terra è brutto e goffo. Baudelaire usa l'albatro come metafora del poeta che scrive cose sublimi, ma spesso è deriso dagli uomini che non comprendono la sua bellezza e maestosità. Souvent, pour s'amuser, les hommes d'équipage prennent des albatros, basses oiseaux de mer, qui suivent un dolent compagnon de voyage, le navire glissant sur les gouffres amers. À peine les ont-ils déposés sur les planches, qui ce roi de l'azur, malandroit honteux, laisse piteusement leur grande aile blanche, comme des avirons traînés à côté d'eux. Spesso, per divertirsi, uomini d'equipaggio catturano degli albatri, grandi uccelli dei mari, che seguono, indolenti compagni di viaggio, il vascello che va sopra gli abissi amari. E li hanno appena sul ponte della nave posti, che, inetti e vergognosi, questi re dell'azzurro, pietosamente, calano le grandi ali bianche, come dei reminetti, accanto ai loro fianchi. Si voyageur ailé, comme il est gaucherouel. Lui, naguère si beau, qu'il est comique et laide. L'un agace son bec avec un brugueul. L'autre, mime en boitant l'amphire qui volait. Le poète est semblable au prince des Noëns, qui hante la tempête et se rit de la chair. Exilé sur le sol, au milieu des huées, ses ailes de géant l'empêchent de marcher. È goffo e maldestro l'alato viaggiatore, lui prima così bello come comico e brutto. Qualcuno con la pimpa gli solletica il becco, l'altro zoppicando mima l'infermo che volava. Il poeta assomiglia al principe dei nelli, che avvezza la tempesta si ride dell'arciere.